Ciao Tommy! Ciao Tommy! Ciao Tonto, ciao Antorella, ciao Pumbo! Che effetto ti fa essere qua! Mi tremano le gambe! Che emozione, che meraviglia! Allora, cosa vuoi dire alla tua Eli? Eli, tanti auguri, ci manchi da morire oggi. Non l'ho fatta io la torta, ma mi prendo il merito lo stesso e ti auguro un quarantunesimo compleanno stupendo. Grazie Tommy! C'è anche Francesco, vieni qua Francesco, vieni qua con me, vieni qua con me! Sto facendo tanto il tifo per te! Grazie, ciao Franci! Guarda com'è bello, guarda! Che bello! Vuoi dirmi qualcosa? Mi manchi, non vedo l'ora di vederti, manca poco, fai il bravo! Non ci provare con i miei fidanzati! Guarda, lo sai, te li lascio tutti! Vergine!